Buonasera e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. Queste le notizie più importanti del pomeriggio. In apertura l'ordinanza urgente firmata dal presidente Schifani che vieta il lavoro in Sicilia durante le ore e i giorni più caldi per alcuni settori a rischio. Il provvedimento entra in vigore immediatamente e sarà valido fino al 31 agosto 2024. Riguarda i lavoratori dei settori agricolo, florovivaistico, edile e affini. Ammontano a quasi 25 milioni di euro i finanziamenti che l'Unione Europea fornirà per la realizzazione del ponte sullo stretto di Messina. A dare la conferma la Commissione Europea che ha presentato l'elenco dei 134 progetti di trasporto selezionati. Passiamo alla cronaca, ancora un incidente sul lavoro in Sicilia. Scoglitti, sommozzatori dei vigili del fuoco e i sanitari del 118 sono intervenuti all'interno di un'azienda agricola in contrada Resinè. Qui un tunisino di 28 anni è morto annegato dopo essere scivolato in una vasca di irrigazione. Non ce l'ha fatta Caterina Sciotto, la nonnina di 82 anni investita da un'auto questa mattina in via La Farina a Messina. L'incidente è avvenuto mentre l'anziana stava attraversando la strada insieme a un parente. Alla guida dell'auto coinvolta c'era una donna di 84 anni, ora sotto accusa di omicidio stradale. La procura ha avviato un'inchiesta. E in chiusura il meteo, anche domani caldo intenso e afa non molleranno la presa. La protezione civile regionale ha diramato un'allerta rossa per rischio incendi e ondate di calore su Enna, Caltanissetta, Trapani e Agrigento, arancione per tutte le altre province. I dettagli su queste notizie li trovate sul nostro sito www.newsicilia.it e sui nostri canali social. Grazie per averci seguito e a domani.